Ma non lo ricordo, chiamate mamma Bruno, se ne comenta a Napoli, ci scava che dire. Racoppo campanaro, sta città delle mente, sotto a esse, pieto fuoco, con bell'arma per sempre. Due cento ai sani e braccio, sta parola, io se mai vuole parola, che è troppo, e che si fai con loro coppa. Non ho vita siccicata, con me stampa scursulata, tua mandata di cappella, stampa tutto sta bene. Che era medica non nasceva,
che poteva essere da noi, un figlio di Giordania, mio fratello che era più grosso di me. E allora pensò di andare da una signora che sono quelle, erano quelle, che quando un figlio non lo volevi te lo toglievano loro, però poi, ma puntata, che quando stava là seduta, stesa sul lettino, e vide i ferri, che poi quando si alzavano, non ci stavano più. Ah, mamma nascente in un momento, e lei come stava? Sai, e si fu. E così sono andati io. E allora già stavo contenta. Era già contenta. Ma così non pensi che ha sbagliato a muri bene. Oh no! Avevo 17 anni, ero una molto povera fanciulla. Non c'è nessuna tristezza ad essere poveri quando sei molto giovane. Mia madre mi diceva sempre che mi sentiva ridere e cantare e che questo la consolava. Eri Gattulella quando eri picciolelli, ma io non cantavo, mia madre cantava e mi portava in cielo quando cantava e mi lavava la testa dai cattivi pensieri, una pucella fresca fresca come una fontana. Avevo 17 anni e fuggii di casa per fare l'attrice. Ma io non sapevo che cos'era il teatro, perché noi a teatro non ci andavamo, tanta gente non ci va. L'avevo fatto da piccolina, a scuola, dalle suore, già dall'asilo, poi alla prima elementare, alla seconda, mi chiamavano per le recite, mi sceglievano, le ragazze nella recita, e io ero fra quelle bambine, mi sentivo diversa per questo, speciale, chiamata. In latino chiamare si dice vocare, ero vocata. La vocazione, quella cosa antica, quella parola che non si usa più, quella cosa che vuol dire che tu sei nato per fare una cosa, che quello è il tuo destino. Io non lo sapevo però ancora. Ecco, ero chiamata, per questo mi sentivo diversa. E quando crescendo, ancora adolescente, mi ritrovai per caso un giorno in un piccolo teatro del mio quartiere, anzi no, vicino, era un teatrino di preti, molto povero, piccolo, con delle sedie di legno, e vidi il palcoscenico e capii che là c'era la libertà, la possibilità di essere quello che sei liberamente, come nella vita non è possibile. Pensai che soltanto quello potevo fare e fuggii di casa per fare il teatro, come nell'Ottocento, senza niente, con la forza che puoi avere soltanto quando sei molto giovane. E quando ebbi la fortuna poi di vivere quegli anni, in quegli anni quando io fuggii di casa e cominciai il teatro, anni fa, la giovinezza era un bene meraviglioso, si credeva nella possibilità della bellezza. Poi ce l'hanno tolti questi sogni, si credeva nella possibilità di vincere la regola con la fantasia. Eravamo troppo pericolosi e subito hanno trasformato poi i giovani, ma non ci riusciranno del tutto, perché i giovani poi ce la fanno, in persone che sono a volte attenti più all'avere che all'essere, ma ce la possono fare a continuare a credere nella possibilità della libertà, della fantasia. E con la libertà che vidi sul palcoscenico la volevi vivere, cominciai a fare l'attrice fuggendo di casa senza niente, non ero nessuno. Ancora non mi conosceva nessuno quando una sera per caso mi chiamarono a Cinecittà per sostituire qualcuno che non andò. E la sostituzione, sapete, è in qualsiasi mestiere è un segno del destino, una possibilità alla quale non sei preparato. E quindi sei quello che sei. Non hai pregiudizi, non hai pesi, niente da difendere perché non sei ancora niente. Quella sera mi chiesero di cantare. Io
Allora, quando ero molto giovane, un pochino guardavo con sospetto la canzone napoletana, perché ero e volevo diventare attrice in lingua, cosa che poi ho fatto, ma in quel momento ero stupidamente giovane, quindi ero un po' oltraggiosa nei confronti della mia terra. Ancora non l'avevo completamente capita, ancora non sapevo quale ricchezza mi avrebbe poi regalato. E quella sera mi ritrovai per caso a Cinecittà, si festeggiavano, credo, 30 anni dalla morte di una grande attrice, Anna Magnani, che mi mise forse una mano sulla testa. Io poi la feci anni dopo in cinema, quella sera non potevo saperlo, feci proprio lei in un film di Carlo Rizzani, si chiamava Celluloide questo film, io feci proprio Anna Magnani. Ma quella sera chi ero io? Non ero nessuno, ero una giovane attrice all'inizio, chiamata a sostituire qualcuno, nessuno mi conosceva. Salì sul palco, mi ricordo, per cantare quella canzone napoletana che pare che nella biografia della Magnani si dicesse che gliela cantava la nonna, e così lei l'aveva amata. Te si fatta la vesta scullà, tu va bene, che nastri che rosa, stiva mezza tre o quattro cento, e parlavo francese, e così fui l'autrice da incontrare. Ci voluto bene a te, tu mi hai voluto bene a me, ma non ci amava più, ma hai fatto tu distrattamente pienso a me, argine, quando stivo con me non mangiava capaneccia, lui campava le vasi, e il cavas tu cantava, chiagnivo con me, io gardilla cantava con te. O va bene questo re, ti ho voluto bene a te, tu mi hai voluto bene a me, ma non ci amava più, e va Bye.
vince Lazarus. Fresca nell'aria in tutti i giardini, adorava di rosa a cento vas. Ora domani, ai non mi ricordo, una canzone andava a due voci, che passò di invecchio, ma non li ricordo. Fresca nell'aria, una canzone rosa. Spesso, praticamente sempre, andava in Sud America, oltre il mare, e quando tornava in questa piccola casa di Viale di Zingari, quella di cui parlavo prima, portava in questo vicolo napoletano dove noi vivevamo, mia madre, io, mio fratello, i nonni, nella piccola casa portava la musica del Sud America, il fado di Amalia Rodriguez, il bolero di Lucio Gatica, il ritmo, buttavo un caffè crudo che mia madre abbrustoliva nella piccola cucina, all'odore del caffè si spargeva in tutto il vicolo, e loro ballavano in una piccola cucina, tutte e due, dentro questo odore di caffè, e fra il ritmo di mio padre e la melodia di mia madre sono cresciuta, e in qualche modo questo mi ha dato un modo che è mio di sentire la musica. Vuoi chi sei? E chi muove la pizza? Vuoi per trova? Sa faccia l'uno ora abbraccio d'arro si desericio guarda il fan ma vengono a tuffare ma ruzzella ma ruzzella mi dritta l'occhio ma a me mi si niente a me mi piace non mi ci fa tu parte parte quando c'è una scura. Se tu non vieni a maiuta, vuoi mai venù? La voglia a me mi passa, vedendo il bar, ma dopo stavo bene, amo ma per là, che su pere si fa. Un maruzzello, un maruzzello, ma mi si rita l'occhio ma, che forte l'orno quando c'è la spugna.
questo era il ritmo napoletano che si univa alla melodia. San Giovannelli, Virgine, Atuleta, Nira, Affumicata. A tua stagione non si respira poco a loro perché la gente è assai. E a Virna, o Fritte, fa sbattere niente.
a dove non giusta luce manca a mia sicuro. Io parlo napoletano, scusate, dove non c'è luce nemmeno a mezzogiorno. In Danuvasce Kill, a Vichi Saliborio ci stavo io con la famiglia mia, quando ero una folla. Io la famiglia mia non so che fine ha fatto, non voglio sapere, non mi ricordo, sempre che facciamo tanto. Sempre in urto, l'uno con l'altro, ci coricavamo senza di buonanotte e ci scendavamo senza di buongiorno. Una parola buona, mi ricordo, me la disse mio padre, e quando mi ricordo, avevo 13 anni. Mi dice, ti stai facendo rossa e cane non giusta che mangia. Lo sai? Io calore. A notte quando si chiudeva la porta non si poteva respirare. A 16 mettevamo attorno a tavola, uno piatto rosso, non so quando la forchetta. Forse non era vera, ma ogni volta che metteva la forchetta rindo piatto mi si deve guardare. Pareva come se mi avesse rubato, che lo mangiava. Tenevo 17 anni. Passavano i signorini vestiti bene, con belli scarpe. Passavano, io guardavo, passavano sotto braccio di fidanzate. La sera con una compagna mia, che manca conoscente, talmente stavo vestito bello, ma allora mi pareva più bello tutte cose. Mi ricetta, ma perché non... Così, così, così. Non dormetto tutta la notte. È un calore. E conoscete a te, dormi là. La ricordo che la casa mi pareva una reggia. Tornai una sera. A Vico Saliborio. O cuore mi sbatteva. Pensavo... Non mi faranno entrare, ma mi terranno fuori a porto. Nessuno mi disse niente. Chi mi accarezzava, chi veniva a secce, e mi guardavano come una superiore a loro che dà soggezione. Solo mamma, quando gli ha salutato, teneva gli occhi chini d'altra, ma a casa mia non ci tornai più. Che sogni appassionato caro lumbare la lucezza che gusti guardata che facì chiagnere, perché sai chiagnere, non tu contrario a me, tu sai chiagnere, e ricette vabbè, e quando a volte mi dicevo, sai che sei sposato, tu ridevi, ti metteva a ridere, stava a ridere.
Jesus. Quando ripeti così, Walker suona. Mi riappassiona. E voi sapete perché? Perché in coppa sta te, femmine come a te, un giorno stavo no, onesto con me, a fe. La mala fe, il tuo che fatte ghiare, lacrime infamità, femmina, si doge con mio zucco, mentre si cade l'anima, un po' c'è più campa. Yeah.
più, che era un grande pittore e scultore. Dipinse un vecchio malinconico nettuno che stava sott'acqua e navigava, e un piccolo cavalluccio marino che ero io, che lo rincorrevo, e da lì nacque il primo spettacolo che io scrissi e feci insieme a questi musicisti che vedete, che mi seguono da anni e che portammo in tutto il mondo, che cominciava dal battito del cuore, che è lo stesso, sapete? Sempre. Grazie alla vita mi ha dato tanto, che mi ha dato tanto, mi ha dato due occhi che quando li apro chiaramente vedo il nero e il bianco, vedo l'alto cielo sul fondo stellato, vedo fra la folla l'uomo che io amo. Grazie alla vita che mi ha dato tanto, che mi ha dato il cuore che mi batte in petto quando vedo il frutto del pensiero umano, quando vedo il bene vincere sul male, quando guardo il fondo dei tuoi occhi chiari. Grazie alla vita che mi ha dato tanto, che mi ha dato il riso, che mi ha dato il pianto, così che distinguo la gioia e il dolore, le due vie dell'anima che fanno il canto, è il canto di tutti che lo stesso canto. Lo portammo a Buenos Aires questo spettacolo. Anche adesso ci siamo stati ultimamente, che è un bellissimo posto, una bellissima terra, oltre l'oceano. Ecco, quando ero piccola, che l'avrebbe mai pensato, che come mio padre sarei andata oltre l'oceano a ballare il piccolo mambo. Respiro.
quando canta si dispiace, è sempre pronta a sfruttare, per non perdere la tua. Senza permesso ci guarda e ci fanno sotto il cash, non si sa che io adorerò o voglio sapere se lo guardo in te mai mi chiami del futuro. Scrissi e salgo per le scale e ti ritrovo in cima alla salita contro vento come una nave. Le maioliche ricoprono le mura fresche, salate, ed il sagrato
Sopra le scale somiglia a un palcoscenico all'aperto, le quinte cielo e mare, ardenti, eterne, azzurre, e dentro sei minuscola, fresca, come una stanza di campagna. I santi hanno le facce dei pastori, quelli del presepe, rosse le gote e preziose le vesti, ma negli angoli in alto piccole barche a vela stanno appoggiate lì come ci fossero arrivate per caso col vento di mare e fossero approdate in un porto sicuro. Ed una santa non mostra fiaccole o croci fra i palmi aperti delle mani, ma un'ancora di mare. E la Madonna, in piedi, sull'altare, con il figlio al seno, alza il bastone, fiera contro il male. Femmina e madre, come una guerriera, chiesa di mare. Che sulla croce è un Cristo salvato dalle onde, rubato ad un naufragio, soccorso ombroso, sotto il sole accecante, il mare misterioso dei pescatori. Di Roma a quante belle, spiritando santi me, Aurelia, con la salute di lui e di lei.
strade che portano a niente. E quando è storica ancora ma fa short cowboard chi sto dormire e non ci stanca mai camminando si perde dei cose e camminando si vuole trovare ma la roccia che non si ha nascosto esce fuori forte e assai fino a morire senza perdere di te fino a ci far capire. Se non vai a pulire, si mette in mano a Roma, si sigaretta, ma va, caro, mette, mamma.
che non si solo. Oh,